8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 4, subito sinistra 2, occhio! Array, destra 3, non stringere! Alla zebra, destra 2, lunga! Per accenno sinistro! E Array, destra 4! Per sinistra 4, subito tornante sinistro! 50, sinistra 5! Per destra 5, diventa 4, chiude! 200 a vista, al muro vai! Ai paletti, frena destra 5! Frena bene sinistra 2, occhio! Per destra vai! 20, destra 3, stai a destra! 20 al paletto, destra vai! Dosso, stai a sinistra, per destra! Subito Array, destra 3! 30, in versione sinistra pulito! 50, sinistra vai! 30, destra 5, lunga, scivola! Per al bianco, sinistra 2, doppia! Destra, destra vai! 50, la zebra, destra 2! 50, destra 5! Al cartello, c'è uno sinistro e subito a destra 4! Per sinistra 4! 50, al paletto, destra 4! Per sinistra vai! Al palo, sinistra 4, lunga e subito a destra 3! Subito a destra 3! 50, al palo, sinistra 5, vai! 100, a vista, destra 6, sconnesso! 50, al cartello, destra 6! Occhio, chicane, 3 elementi, entrata a destra! 100, a sinistra 5, lunga, lunga! E subito a destra 4! Per al cartello, sinistra 3, lunga, apre 4! E subito tornante destro! Subito tornante destro! 50, a destra 3, non stringere! Per sinistra vai! 50, al rovescio destra 3, occhio, doppia! In subito, sinistra 4! Per sinistra 4, drizza 50! 50, 50, sinistra 3! Per destra 3, e subito a sinistra 3, chiude! Per destra 2, chiude! In accenno destro! Per sinistra 3, vai! Al rovescio destra 4! E subito a sinistra 4! Al re, il destra 4, diventa 3! E subito a sinistra 2! Destra 4, diventa 3! E subito a sinistra vai! Al bianco, sinistra 3, lunga! Destra 4, e al bianco, sinistra 3! Per accenno destro, diventa destra 2, chiude, chiude, occhio! Chiude, chiude, occhio! Per sinistra 2! In destra vai! Al paletto, sinistra 3! Per destra 4, e venti, sinistra 4! Per destra 3, taglia! Al paletto, destra 3! E sinistra 4! Destra 3, occhio! In sinistra 3! Per destra 3, e sinistra 3! Per destra 3, occhio! In sinistra 3, occhio! Per destra 3, sconnesso! Diventa 2! Per sinistra 3, tonda! 20, destra 3, chiude, 2! E subito a sinistra 2, chiude, chiude! Per destra 2! Per sinistra 3! Per destra 3, e ai paletti destra vai! Stacca bene! Destra 3, diventa 2! E subito tornante sinistro! Subito tornante sinistro! Subito a sinistra 3, per destra 3, per destra 3, subito a sinistra 2, apre 3! Per accenno sinistro, e in destra 3, occhio! Per destra 3, continuo a rail! Al muro a sinistra 2, Arraia in destra 2! Per sinistra vai! E subito a sinistra 3! Per destra 3, lunga lunga, chiude! Chiude! Per accenno sinistro, subito tornante sinistro, frena! Al bianco a destra 3, al bini a sinistra 2! Per accenno destra e sinistro, in destra 4, frena al bini a destra 2! Dai!